dai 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 bravo cinque un bel cinque bravo ma che tiragioti scos porco il signor dai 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 che arrivo anch'io brava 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 bravissima forza brava allez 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 brava bravo bravo bel cinque forza brave belle viva grande ma come facciamo manetta dai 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 bel cinque bravi ragazzi forza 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 dai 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 che tutta discesa dai che tutto un invito bravo bravo alle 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 grande e assoluta in scioltezza ma là che meraviglia bravo parti com volume padrone vai vai che discesa viva brava ciao grande grande ale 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 vieni come vai veloce vai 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 che discesa ale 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 grandi sette laghi bravo dai dai bruciali tutti con quel ginocchio lì ale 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 dai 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 che discesa bravo bravo brava brava bravi dai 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 grande ritmo ale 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 brava brava un 5 questa bimba sappiamo chi è grande ale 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 dai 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 brava grande allora siamo arrivati quasi c'è ancora tutta la salita fino ad agio né ad agio attenti a farvi stirare oh c'è angelo attenti a questa macchina che non è capace ale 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 attenti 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 c'è abbiamo una macchina lì piuttosto ale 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 un bel 5 per me brava brava ale ale 5 per me bravo brava fatti tirare sotto anche te, va bravo bravo non piove neanche un po' brava dai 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 un 5 allez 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 vai tuzan tuzan allez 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 bravi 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 allez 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 attenti alle macchine ce n'è una ma fa per 10 dai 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 bravi bravi bravo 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 alle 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 brava 5 ho bisogno di 5 forza bravo un bel 5 alle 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 quasi da avete già bevuto bravi taglia fermati con me allora mandali tutti